Genitore 2 Dovremo cambiare soltanto per legge Perché qualcuno la imposta C'è qualcosa che non mi torna In questa uniformità di pensiero Che parte da Hollywood E arriva al politico sotto casa Non mi convince Mi puzza un po' E allora nel dubbio Mi mantengo le uniche certezze che ci sono E cioè che la mamma è la mamma Il papà è il papà Il bambino che gioca con la macchinina È un maschietto E non perché gioca con la macchinina È la femminuccia È la femminuccia Non perché gioca con la bambola Ma perché è femmina È la femminuccia